La tomba picconella abbandonata, senza manco un fiore, per segnare solamente una crucella, e in coppa la croce appena si leggeva, e Sposito Gennaro nel turbino, guardando la cappina, ma faceva sto morto senza manco un'unità. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non ha avuto niente, sto povero marone, si aspettava che pure al lato mondo era pazzesco. Mentre fantasticavo il tuo pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte, e sentivo fritta come arriva a casa. Mentre fanno i castrati del tuo pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte, e rimanette inchiuse, prigioniere, molte paure annanze e canna lotto, tutt'anno tratto, che venga lontano, due ombre a avvicinarsi alla parte mia, pensavo, è stufatto a me ma pare strana, sono scendato, dormo, o è fantasiata, ero marchese, co' tuba, caramella e copa strana, e lato a piè sei so' brutto arneso, tutto fatente con una scopa a mano, e chi le certamente è Don Gennaro, o molto poveri e lo scopatore, ma sto fatti non c'è più chiara, sono morto essere dire una chiesa, potevano stare a me qua, sono palma, quando un marchese si fermai e botta, questa volta è tomo tomo, calmo calmo, ricetta a Don Gennaro, Giorotto, già voi vorrei sapere via, come hai chiusato, vi fai disperire via la colonia, accanto a me che sono brazionato, ragazze a casa, fassi rispettate, voi perdesse il senso, la misura vostra sala mandava giromata, non si vedeva la spazzatura, ancora oltre, se portavano forse la vostra vicinanza, puzzolorete, fa due foto in te, cercate un fosso, da vostri padri, da vostra gente. io mi chiede, c'è una colpa, mi chiede, io non mi avessi fatto, che sono morto, la moglie è stata a fare, sta fassatina, io potevo fare, io ero morto, si fosse io, e io favo con te, mi chiede, mi chiede, mi chiede, mi chiede, in questo momento, mi hanno traslato in danno, da forse, quando aspetti, ho turpe, malcreato, carina mia, raggiunga l'eccedenza, se non fossi stato un titolato, ragionato, piglia la violetta, fa male, mi chiede, la verità, ma che io non sono scucciato, da quello che si dirsi, per dare la pazienza, scordo che sono morto, sono mazzato, ma che decrire essere, un ultimo, che a te, tu vuoi capire, se in me è uguale, morto sei tu, e morto soppurì, ognuno con manate, tale e quale, allora è da farlo, ma come ti permetti, paragonarti a me, che binatale, l'ursi, nobilissimi, e perfetti, e la figlia di invidia, a principi reali, ma tu vuoi natale, ma che epifanile, tu vuoi mettere, un capindace, la bella, che stai malata, ancora in fantasia, ha morto, sai che è, è una livella, un re, un magistrato, un grand'omma, tra se nel suo cancello, ha fatto un punto, che ha perso tutta, la vita è pure un'ombra, tu non ti hai fatto ancora, visto un punto, che c'è questa massa antica, non fuori stima, su porta ma vicina, che da un porta, sti bagliacciati, vanno sulla mente viva, noi siamo seri, a parte di mano, per l'arrivata, grazie, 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 grazie,